Ciao a tutti e benvenuti al capitolo 9. Io sono la Cricri e sì, sto facendo un'intrusione perché questo capitolo è partito veramente molto male. Infatti, come avrete potuto notare, non mi è comparsa l'immagine iniziale con il riassunto di quello che saremmo dovuti andare a fare in questo capitolo, che è poi la parte più importante di tutto il primo anno. In più non ho registrato le prime 3 parti del capitolo 9. Sono così tante perché in queste 3 parti non bisogna usare energia e di conseguenza io sono andata avanti senza minimamente controllare che la registrazione fosse attiva e quindi questo è il risultato. Nella disperazione più totale sono riuscita a trovare delle immagini che andavano a riassumere gli eventi che purtroppo non ho registrato. Al termine quindi di questa lezione di volo, decollo e atterraggio ci sarà un'altra mia intrusione per spiegarvi quello che è successo. Buona visione. Well done! Il mio personaggio, Penny e Rowan si ritrovano nel corridoio e prima di cominciare l'avventura vengo fermata da Filk o Gazza, che dir si voglia, e mi fa una super ramanzina sulle punizioni, sul comportarsi bene, eccetera, eccetera. L'ambientazione si sposta finalmente nel corridoio e qui decidiamo chi deve dare la pozione soporifera a Mrs. Norris. Si offre Rowan e la gatta finalmente ci lascia il libero accesso alla porta. Qui io lancio l'omora sulla porta per aprirla, ma a un certo punto sia Penny che Rowan vengono totalmente disarmate dalla nostra meravigliosa e simpatica amica Merula, che ci informa che non era riuscita a trovare una soluzione per far addormentare Mrs. Norris e per aprire la porta, e grazie a noi, al nostro aiuto, riuscirà ad entrare lei per prima. Le mie compagne riescono finalmente a riprendersi e quando entriamo ci ritroviamo Merula totalmente bloccata da una quantità di ghiaccio infinita, ghiaccio che blocca anche la porta e che successivamente bloccherà anche Rowan, che riesco a liberare utilizzando Flipendo. La stessa cosa succede anche a Penny e alla fine decidiamo tutte e tre di liberare anche Merula. Ci si pone davanti il problema della porta avvolta dal ghiaccio, ma Penny, grazie alla pozione corroborante, riesce ad aprire la porta e a darci il libero accesso. Prima di uscire tutte quante sane e salve, Rowan si accorge che sullo stipite della porta c'è scritto un codice, un messaggio segreto con l'utilizzo delle rune che riesce a memorizzare per poi successivamente decifrare. Qui mi devo fermare un secondo perché nei vari aggiornamenti il finale di questa parte è leggermente cambiato. Infatti, alla fine di questa vicenda ci ritroviamo io e Rowan fuori dalla porta e parlando veniamo a un certo punto sorprese da Gazza, il quale ci dice di andare a parlare con il professor Piton in sala grande.
Io mi dirigo in sala grande, parlo con il professor Piton che non manca di elencarmi tutte i guai, i disastri, gli sbagli, gli errori che ho fatto durante il primo anno e qui ci toglie 60 punti della casa, facendoci ovviamente perdere l'occasione di vincere la Coppa delle Case di fine anno e ci rimanda al giudizio del preside. Qui si conclude la parte che non ho registrato e vi lascio in silenzio al resto, al finale del capitolo. Oh. Hmm. Hmm. Eh. Oh. Ah. Hmm. Ah. Excellent.